Siamo insieme è venuto a trovarci anche, signori, un applauso, perché questo è un personaggio che ha fatto nascere veramente uno dei bambini più divertenti del mondo, signori, Geppetto. È l'unico uomo che ha fatto nascere un bambino con una sega, Geppetto, il falegname, per cui vai, tocca, vai. Allora, Geppetto, com'è il mondo, com'è cambiato? Male Male da morire, ti perdono, diceva Tiziano Ferro. Allora, intanto siamo qui, li avete riconosciuti, qui abbiamo le figlie di Itazenda che poi intervisteremo. Itazenda sono longevi, tanti anni che cantano. Dice che noi abbiamo Gigi D'Alessio, ciao Gigi, abbiamo attacca la Tatangelo vai. E poi stanno facendo, allora io volevo intanto, qui abbiamo gli amici di Graziano Mesina, allora grazie, voi vivete in Colombia, bene, e poi abbiamo Sandokan che sta molto meglio con i capelli corti. Allora, il discorso è, questa è mia moglie, gli farei subito un applauso perché registrerà tutto quello che vede e poi lo butta. Ecco Paola e Chiara che in questo momento stanno, osserviamole tutte insieme. Wow. C'è questa signora che sta piangendo, non capisco se è perché sta ridendo o perché è congiuntivite. Ce la faccia un attimino così. Come si chiama la signora? Giuseppina, me, Geppetto, Giuseppina, tutti i figli di falegname, è inutile. E voi li avete riconosciuti? Pocahontas, io, poca volontà, ci vuole tanta volontà. Io vi ringrazio per essere qua in questa festa. Ieri qui era inverno, abbiamo dovuto mettere, giratevi dietro di voi, vedete quei tendoni? 80.000 euro li abbiamo rubati a Tonara, a Nino Paesi, sì, li abbiamo presi proprio a Nino Paesi, li abbiamo portati qui, eccolo qua con noi, tutti i bambini di Seui. Allora i maschietti, alzi la mano chi vuole vincere 100 euro di voi bambini di Seui. Ah babà, ce n'è disoccupazione. Allora, tutti qua vicino a me, tutti i bambini che vogliono vincere, senza vergogna, forza! Tutti, anche le bambine, tutti qua, i bambini di Seui, Seulo, i Sadali. Tu ti chiami? Francesco, tu tornatene all'Assisi, vai! Allora, Francesco, vieni che è il momento tuo. Tutti qua, bambini, abbassate le ascelle, mi state ammazzando. Attenzione, là c'è, vedete quelle luci là? Le luci là in fondo? Ci sono due luci scese così, dietro c'è una macchina, un Audi 4, sotto la macchina ho nascosto una busta rossa, il primo di voi che la prende la porta qua vince 100 euro! Contro la dito vi dice lui, sotto la macchina lì in fondo, dietro quella luce, quelle due luci, quattro luci, e andate in fondo, tutti guardano dietro la macchina, no! Ci siamo liberati di questi bambini. Allora, stavamo dicendo, Geppetto, benvenuto, questo è un odore di pubertà. Certo che tuo figlio di donne... Figlio non ne ha mai. No. Ah? È anche il babbo che l'ha detto. Ascolta, ma questa storia di Geppetto, perché secondo te Pinocchio non aveva la mamma? Chi l'ha fatta? Piudo. Non è italiano, Geppetto veramente vive in Palestina. Vedo un po'. Vedo un po'. Dai, ciao Gadina. Vai! Sei! Vinciueo. Io vincio, tu vinci e gli vince. Adesso però Giovanni Rana è qua. Stanno arrivando i primi bambini. Sedetevi bambini, sedetevi tutti quanti. La ragazza che è arrivata per prima, vieni Gioia. Allora, io farei un applauso a questa bambina che è arrivata per prima e rischia di vincere i 100 euro. Va bene? Allora, tu per caso ti chiami Ilaria? No, Beatrice. Hai un cane che si chiama Lucky? Sì. Hai perso. Attenzione, io vi conosco. C'è il fratello di Michael Jackson. Cosa ne sta dicendo? Eccola, la renna se ne va. Cosa ne sta dicendo? Cosa sta parlando mezz'ora in cui? Gioca a murra. Cosa giochi se sei legato? Comunque io vi ringrazio. Lucky, dove lei portalo allo spettacolo, Lucky, no? Che marca è? Che razza è Lucky? Oh. Che razza è? Signori, fammi una musica western. C'è quello lì col capo.
c'hai uno spacciatore nuovo? Una musica western di Sergio Leone. Io farei un applauso a Andrea Cossu da Uri, che ogni tanto si perde. Allora, buonasera, io mi farei una proposta. Guardate il modo di far venire il torcicollo a quelli seduti, guardate. Allora, quanti di voi seduti già da ormai mezz'ora si alzerebbero per lasciare il posto agli amici in piedi? No. State in piedi tutta la sera. E mi avvicino alla famiglia Thompson. Eccoli qua. Loro sono, vedete, come il mulino bianco. Si vede quando ci sono i soldi in casa, la famiglia sta raggruppato. Rosita! Dai Rosita! Vieni che arriva Banderas. Allora, tanti bambini, tante belle feste, levati, signori, l'avete riconosciuto, ma uguale identico. Max Pezzali degli 883. Piccolino, guarda. È uguale. Tu essenza mia, è voi, mia è voi, mia è voi. Sei mia, e poi sì, mia, e poi. Non è meraviglioso? Sono scritto queste. Eu distingo sa mano e ce l'abbiamo fatta. La festa a Seui è finita. Auguri di cuore. A cantarnos.